Mi mancherà questo posto, è la sola vera casa che abbia mai avuto. Oh beh, è stato bello finché è durato. O dovrei forse dire brutto, perché brutto significa bello per me. Ma stiaccio! Vieni di subito! Lo sapevo, beh, è ora che affronti la musica. Ma orroraccio, come odio la musica. Hai chiamato? O miglior capo che io abbia mai avuto? Sì, bestiaccia! Ho ritrovato il demone! Oh no! Devi rimettere il demone in questa scatola e... Sì, sì, lo so. Metterla accanto al tuo trono. No! Le seppelliscila nel buco più profondo che riesci a trovare. Vuoi... vuoi dire che il demone è licenziato? Non io! Vuol dire che io ho ancora il mio posto. Sì, basta che tu provveda a eliminare questa cosa inutile. Orroraccio! Questo demone mi ha deluso. E se qui c'è qualcuno che può deludermi, quello sei tu. Oh, diavolaccio! Grazie, capo! Grazie oppure no. Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti!